Salve ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Oil Rush. Oggi intraprenderemo la nostra campagna e effettuiamo quindi questa campagna. Come potete vedere, la prima parte della campagna è il First Blood, ovvero una sorta di tutorial introduttivo al game che io praticamente ho effettuato nella mappa singola. Invece adesso andiamo proprio all'interno della vera e propria campagna, nell'operazione Black Gold. Ok, abbiamo nuove unità disponibili, ma anche nuovi edifici e anche nuovi bonus che possiamo utilizzare all'interno della nostra nuova mappa. Praticamente il nostro obiettivo all'interno di questa missione è di produrre 500 barili di petrolio e difendere la nostra rotta Kevin, commerciale, se possiamo chiamarla rotta commerciale, dai nemici che ci attaccheranno continuamente. send your fleet to capture the oil rig. Ok, andiamo a inviare tutta la nostra flotta di uomini su moto d'acqua a conquistare la nostra piattaforma petrolifera per iniziare a produrre il petrolio. Allora, vediamo un po', sempre dalla nostra postazione dal vivo, possiamo notare la nostra flotta che si sta dando da fare per conquistare la piattaforma petrolifera. Andiamo. Ecco, ci sono già le prime insidie, le navi nemiche potete vedere che stanno difendendo la nostra piattaforma petrolifera. Ecco qua, le hanno fatte fuori anche perché sono in sovrannumero le mie unità. Adesso appena verrà completata la barra dei quadratini rossi cominceremo a produrre il Excellent. petrolio. As they say, he who controls the oil controls the universe. Infatti, chi controlla il petrolio controlla l'universo e adesso è proprio quello che vogliamo fare. Abbiamo circa 211 barili di petrolio e dobbiamo ancora produrne altri 200 A distress circa. signal has been received from our platform not far from you. These raiders have gotten arrogant. Infatti ecco il nemico che si sta avvicinando verso di noi. Andiamo un po' avanti. Adesso dobbiamo... Ecco il nostro assistente. Possiamo costruire. Build 5 towers by clicking the relevant icons around the construction slots. Perfetto. Press the right mouse button to exit construction mode. Ok, adesso i nemici ci attaccheranno e per bloccare la nostra produzione petrolifera inviamo il 50% delle truppe che stazionavano all'interno della piattaforma di petrolio ad oriente per difendere la nostra base, anche accerchiata dalle nostre difese come il bunker, potete vedere, e l'artiglieria. Il bunker è una sorta di mitragliatrice con una portata abbastanza alta, sì. E invece l'artiglieria è abbastanza potente. Infatti, vediamo se la smette questa. Ok. As you No. advance in tactical mastery, more technologies will be available to you. Sì, ok. Allora, siamo riusciti a costruire anche l'artiglieria che praticamente ha un danno abbastanza elevato ma ha un fuoco davvero molto lento. Ecco qua la prima ondata nemica, vediamo se riusciamo a distruggerli. Ci stanno attaccando con moto d'acqua ma anche navi abbastanza elevate. Potete vedere l'Angel Boat che spara anche bombe mitragliatrici e colpi di mitragliatrice, e potete vedere anche lo Stinker, una umile mitragliatrice. Ok, però ce la stiamo cavando abbastanza bene, le nostre difese stanno reggendo abbastanza bene. Ok, dopo questo primo scontro siamo riusciti a guadagnare qualcosa sicuramente, ovvero punti abilità che andremo a spendere nel nostro menu in alto a sinistra. Perfetto. Vediamo un po' le perdite. Sta colando a picco, potete vedere. Use them to acquire new skills and technologies. Ecco qua. Click on the blinking button above to click on the radar. Now a unit weapon upgrade. Press escape. Perfetto, siamo riusciti a migliorare la nostra come possiamo dire, le nostre abilità e il nostro radar. Il nostro radar permetterà alla nostra flotta di individuare i nemici sulla minimappa. Per esempio, utilizziamo il nostro radar mobile per controllare per esempio i nemici cosa stanno facendo all'interno di questa piattaforma. Ok, il nostro primario obiettivo è di estrarre olio, in questo caso petrolio.
Ok, siamo riusciti a dare un'occhiata al nemico, come potete vedere è messo molto meglio di noi, siamo riusciti a migliorare Towers e cannot be built basta. around oil rigs. Leave some troops to guard your resources. Ok, siamo riusciti a migliorare la nostra capacità difensiva, siamo anche riusciti a controllare il nemico nella parte superiore della mappa e ha abbastanza unità di sopra di questa nuova piattaforma e come potete vedere è impossibile distruggerla con le nostre unità perché dovranno stazionare in questa parte di mappa, altrimenti ci conquisteranno la nostra stazione petrolifera. Invece, come potete vedere nella parte superiore destra e sinistra della mappa c'è qualcosa di nuovo, ovvero un nuovo edificio che praticamente è una sorta di avamposto nemico che praticamente staziona qui in acqua. Non utilizzo il radar perché costa 10 unità di petrolio, però sono delle stazioni nemiche che praticamente se verranno conquistate andranno a completare l'obiettivo opzionale, ovvero di sedare la ribellione nel sangue. Intanto vediamo un po', ecco qua i nemici che continuano ad avvicinarsi, inviano 3 navicelle alla volta, come potete vedere. Ecco qua, vediamo cosa riusciamo a fare. Ecco i nostri cannoni, guardate. Adesso facciamo un'azione eroica, mandiamo i nostri paladini alla conquista. Andiamo, vediamo un po' cosa troviamo. Ok, seguite la linea immaginaria in acqua. Eccoli qua, si stanno scontrando contro altri. Guardate un po', tirano fuori una sorta di uzzo dalla mano, anzi dalla giacca, lo tirano fuori e cercano di far fuori i nemici. Infatti ce la stanno facendo, guardate un po'. Guardate, siamo riusciti ad arrivare qua giù. Mandiamone ancora. Questa prima spedizione. Ecco, qua ne è rimasto solo uno, eccolo qui, fatto fuori. Comunque stiamo riuscendo a intercettare i nemici in questa maniera. Ok, guardate un po', quasi se ne sta avvicinando uno. Che cosa crede di fare questo storto? Vediamo un po'. Qua c'è la nostra flotta di emergenza che non l'ha fatto neanche avvicinare, guardate un po'. Ecco, l'ha fatto saltare in aria. Ok, vediamo un po'. 242 barili di petrolio. Ok, vediamo un po' cosa c'è qui. Ok, inviamo tutto il nostro battaglione al solito qui. 4 moto d'acqua, vediamo cosa riusciamo a fare. Continuiamo questi attacchi per sedare il nemico. Teniamolo impegnato. I combattimenti navali sono anche ben effettuati, guardate un po', anche le esplosioni delle unità nemiche sono anche molto belle da vedere, anche ciò che andiamo a distruggere andrà verso il fondo. In questo caso anche le nostre moto d'acqua verranno colpite, però avendo quindi lo 0,2% di danno in più avranno un vantaggio sui nemici. Ok, vediamo un po' da questo lato. Come potete vedere le nostre difese hanno una portata massima e ognuna di queste ha diverse caratteristiche come mostrate. Possono essere effettuati dei potenziamenti sia difensivi che offensivi anche alle nostre difese. Ok, vediamo un po', ecco stiamo consolidando la nostra forza anche nella base nemica, ce l'abbiamo fatta con la metà delle forze. Ok, vediamo un po', adesso inizieremo a produrre davvero molti piragna, vediamo un po' se possiamo davvero sferrare un attacco completo a questa nuova postazione di Raiders. Sembrano dei pirati del mare, comunque il paesaggio è molto ben definito, come potete vedere qui, guardate un po' anche il fuoco, il fumo, davvero molto ben definito. Siamo riusciti ad arrivare a 332 tonnellate di, scusate, barili di petrolio e ci manca un'unica moto d'acqua. Ok, selezioniamo il 100% delle truppe e mandiamole all'assalto. Ok, anche da questo lato selezioniamole al 50% e mandiamole. Ok, rischiamo, speriamo che il nemico non ci attacchi questa postazione. Vabbè, rischiamo un attimo, altrimenti la riconquisteremo. L'importante è che non perdiamo la nostra piattaforma di petrolio. Ok, seguiamole dal vivo. La formazione a diamante utilizzano, hanno sfruttato questa nuova funzionalità. Vediamo un po' cosa troviamo in questo nuovo luogo. Ecco qui, vediamo cosa c'è. Ecco qua, guardate un po', una flotta di ben 4 navi. Ci sta dando un po' di filo da torcere. Le nostre navi sono state quasi distrutte. Vediamo un po' se ce la fanno a distruggere questi catamarani arrugginiti. Mi sa di sì. Ok, speriamo che qui su non trovino nulla di
qualche insidia, qualche torretta nascosta, speriamo che non sbuchi da qualche parte, se esca qualche uomo da qualche container e ci faccia secchi i nostri uomini al di sopra delle moto d'acqua. Va bene, mi sa che l'abbiamo conquistata, vediamo un po' che cos'è. Ok. Ok, siamo riusciti a conquistare questo avamposto. Mi sa che stiamo per sedare la ribellione. Mandiamo tutto il resto anche da questo, in questo lato. Speriamo che le forze si congiungano. E mi sa che adesso non attaccheranno più a nessuno, perché le forze sono tutte concentrate in questo lato. Quindi inviamo tutto il nostro battaglione all'attacco in questa nuova parte di territorio. E quindi vediamo se siamo riusciti anche a sedare la nostra vediamo un po' come si chiama, la nostra ribellione. Vediamo un po' se riusciamo ad arrivare prima che il petrolio venga estratto, altrimenti non completeremo la nostra missione addizionale. Ok, guardate un po', le flotte sono sempre le stesse, mi sa di sì. Vediamo un po' se ce la facciamo. Avanti, ecco qua la nostra flotta. Avanti, distruggetele. Ah, se la stanno cavando abbastanza bene. Anzi, forse ce la facciamo, arriviamo appena in tempo. Quanto reggono? Anzi, forza, manca ancora l'ultima. Ok, ci siamo riusciti. Vediamo un po' se riusciamo a conquistare la base prima che estraiamo il nostro petrolio necessario. Comunque è stata sempre un'ottima vittoria, siamo riusciti a completare 2 obiettivi. Guardate un po', la nostra base verrà conquistata. Vediamo un po' se ce la facciamo. 97, ecco, 98, 500 barili di petrolio. I Perfetto. knew you were the right. You have found a stack of oil-filled Perfetto, barrels. abbiamo completato la nostra parte di campagna, quindi questo primo I capitolo. knew you were the right person to trust this mission to. Perfetto, vediamo un po'. Ecco qua, vittoria, come potete vedere, abbiamo distrutto l'esercito nemico, ovvero la flotta ribelle. Siamo riusciti anche ad estrarre 500 barili di petrolio, e questa era una sorta di campagna, dopo la campagna introduttiva, quindi la campagna numero 1, il capitolo 1. Successivamente andrò ad esporre altri capitoli, ovvero altre funzionalità del gaming. Tanto in questa parte avete potuto vedere i combattimenti navali e anche vari obiettivi. Comunque spero che il video vi sia piaciuto, mi raccomando, votate e commentate. Ciao a tutti.